La stella Epsilon Votis è nota come Pulcherima, dal latino, che significa, la bellissima. In arabo viene chiamata Mirak, i fianchi. È una stella di magnitudine 2,3 composta da due stelle di magnitudine 2,5 con colorazione giallo-arancio e cinque colorazione bianco-azzurro. È una magnifica coppia separabile anche in un telescopio da 70 mm di apertura. Grazie a tutti.